Preziosi in esclusiva a Telenord, la vittoria di Parma ci ha rasserenato dopo lo stop nel derby. Matri e Piniglia segneranno tanto, Perotti è una certezza. Il presidente allude poi alla Sampdoria, Rincon era destinata ad un'altra squadra, ma non vi dico quale. La Sampdoria è diventato un fortino, dopo la Juventus è la formazione che permette agli avversari di tirare meno in porta ed è quella che concretizza di più dopo l'Udinese. Ferrero sottolinea, ha lavorato 24 ore al giorno per dare a Mihajlovic i giocatori necessari. Io e Zaza siamo una coppia ignorante, così immobile dal ritiro della nazionale alla vigilia dell'impegno con l'Azerbaigian. Insieme ci troviamo bene rispetto al Brasile, siamo un gruppo unito. Questa sera c'è Forever Samp, in primo piano i numeri record della Sampdoria, gli show di Ferrero e un collegamento a sorpresa per fare il punto sul momento d'oro. In studio con Maurizio Michieli, Lanna, Dordoni, Uccello e Lussana. Appuntamento alle 21 sui canali 13, 251 e Sky 845.